Forte. Ti sembro Forte, Giulio? No, non particolarmente, mi sembra più Forte lui. Però ti posso dire una cosa, quando c'è da alzare gli scatoloni pesanti, chi chiami? Quella è la camera? Uno Forte. Appunto. Allora, Access Forte 2, bellissimo amplificatore. Bellissimo amplificatore, un display faraonico che credo che si riesca a vedere adeguatamente anche in video, ma poi lo facciamo vedere nel dettaglio. Comodissimo, è la prima volta che è veramente comodo, leggibile, vabbè, ma poi questo lo racconteremo. Prodotto molto particolare di cui siamo veramente contenti di aver potuto fare la prova. Ok, allora subscribe, campanella, social, Instagram, Twitter, forse ci sarà pure Tricchi Trocchi, non lo so, fate i bravi, a tra poco. Giulio, ti parlo di Access? Sì, però aspetta, sotto questo splendido vestito c'è tantissima storia di gente che dell'hi-fi ci mastica veramente da tanto tempo, e siccome tu hai studiato e hai anche l'iPad con tutti gli appunti, ti prego di dettagliare i nostri followers. Ma non solo, potrei anche dire che le due menti dietro questo prodotto ho avuto il piacere di conoscerle, Borresen e di Michael Borresen. Peraltro di Michael Borresen trovate un'intervista sul nostro sito Audio 2G che risale a un paio d'anni fa, che però non riguardava non riguardava questi prodotti, perché questi prodotti della linea Access sono stati presentati al Monaco High-End un anno fa, cioè ad aprile 2020. E perché sono stati creati questi prodotti? Raccontaci. Allora, Lars e Michael sono stati le due menti dietro a un marchio di diffusori importantissimo che è Raido, che hanno portato avanti, a un certo punto hanno anche ceduto, poi ne sono usciti grosso modo periodo pandemia per dare vita a una loro idea, una loro visione un po' differente, per cui hanno ritenuto di dover lasciare l'azienda Raido, che appunto nel frattempo era passata in altre mani, e hanno cominciato con un'azienda che produceva amplificazioni e che produce amplificazioni e che si chiama Avic. Sono amplificazioni in classe D e piuttosto importanti dal punto di vista del costo, ma sono amplificazioni che hanno ottenuto subito un grandissimo successo. Subito dopo hanno aperto un altro brand che si chiama Borresen, dal nome di Michael. Michael, progettista di diffusori, progetta a sua firma una linea molto bella, di oggetti francamente bellissimi e anche molto costosi, e anche, ahimè, nuovamente piuttosto costosi. Tra l'altro utilizzando tecnologie come il Twitter suo a nastro, piuttosto che una tecnologia costruttiva estremamente avanzata. Parallelamente c'è un altro brand che si chiama Ansuz, che realizza cablaggi e sistemi per la riduzione delle interferenze e del rumore, basati su Tesla Coil, di cui parleremo. A un certo momento, che corrisponde grosso modo al 2021-22, questi tre brand confluiscono in un unico ombrello che si chiama, se non ricordo male, Audio Group Denmark, che è danese, evidentemente loro sono orgogliosamente danesi. La considerazione che fanno a un certo punto è quella di dire: sì, ma tutte queste cose che noi realizziamo sono tremendamente costose e quindi si rivolgono ad un pubblico molto di nicchia. Proviamo a fare una sorta di scaling, neanche downgrade, ma a provare a portare le stesse tecnologie ad un costo più abbordabile, e a questo punto aprono il marchio Access. Access realizza amplificazioni, realizza diffusori, realizza cablaggi e sistemi di riduzione del rumore. Questo è il secondo in gamma, perché ce n'è uno Forte 1 che è l'entry level, che costa circa 5.000 euro, c'è il Forte 2 che è questo che ne costa 7.500 e poi c'è il Forte 3. La differenziazione, la vedete anche sul sito, è in particolare sul numero di Tesla Coil e sulla presenza all'interno del prodotto di alcune sofisticazioni. Sì, è la cosa piuttosto interessante, cioè la base del prodotto è esattamente la stessa, dal punto di vista delle funzionalità il prodotto fa esattamente le stesse identiche cose, quindi è un amplificatore integrato in classe D
con un DAC interno e con una piattaforma di streaming. La cosa interessante è che variano le performance, le prestazioni, in termini di capacità di reiezione del rumore, riduzione del rumore, a seconda di quanti di questi dispositivi Tesla Coil ci sono dentro. Il dispositivo Tesla Coil è un dispositivo che funziona per via additiva, cioè uno solo non basta, più ne metti in parallelo e meglio cambiamo camera. Il singolo Tesla Coil che cos'è? Non è altro che un avvolgimento doppio, uno va e uno viene, quindi il principio è che lo spike di tensione, di disturbo in un verso ha un picco, nell'altro verso c'ha il picco contrario e quindi si cancellano. Più ne metti e meglio è, perché più ne metti e più hai reiezione dai disturbi. Sono stato bravo? Sei stato molto sintetico, credo che il principio sia sostanzialmente questo. Più o meno è quello. Più o meno è quello, però la cosa interessante è che questi signori sono sempre molto parsimoniosi nel fornire. È zero, quindi. Sì, ma anche a livello di comunicazione stampa non sono molto generosi nel fornire chiarimenti sulle loro tecnologie, per cui qualche cosa la si intuisce, qualche cosa la si capisce, ma ci perdonerete se più di tanto non vi possiamo dire, perché più di tanto non sappiamo. L'unica cosa, sono quasi già pronto. No, allora, però Giulio, posso dire una cosa? Mi piace da morire. Allora, dal punto di vista estetico, questa è una cosa interessante, qui c'è lo zampino di un altro colosso della progettazione audio, o lo zampone direi. Lo zampone, che è Flemming Rasmussen, che è stato il fondatore, nonché il proprietario per tantissimo tempo della Griffon Audio. Chi conosce un po' di cose di audio sa perfettamente che i prodotti Griffon sono sempre stati caratterizzati da un design molto bello, che era proprio uscito dalle mani di questo signor Flemming Rasmussen, il quale si è ritirato, è andato in pensione, dopodiché è stato, essendo anche lui danese, coinvolto da Michael e da Lars in questa nuova avventura. Stava in pensione, tranquillo, in sedia, e viene a divertire, e quindi si è messo a fare questo design assieme a Michael. Posso mettermi ed è francamente molto interessante. Allora, la prima cosa bellissima è questa manopola con queste frecce che quasi ti invitano ad alzare il volume. Sì, questa sembra proprio dire vai, 4 tasti, guardate che meraviglia, il display che scorre, dove si vede buona parte del titolo della traccia, ed anche da lontano è possibile vederlo. Voglio dire una cosa ai nostri cari followers, che mentre tutti si affannano a mettere la copertina, non rendendosi conto che siccome il rapporto d'aspetto di un display di un prodotto che è alto 10-15 cm è quello che è, la copertina da lontano non la vedrai mai. Neanche se ti sforzi. Un display del genere invece, anche se non ti fa vedere la copertina, ti permette di leggere molto chiaramente su 2 righe e poi se fai così ti dice la sorgente, in questo caso DLNA, il formato, in questo caso FLAC, la frequenza di campionamento 44,1, che è fondamentalmente quel che serve durante adesso tu che hai studiato molto ci puoi dire che ora è collegato esclusivamente attraverso un cavo Ethernet. Perché a bordo ha una efficace piattaforma di streaming, piattaforma che è compatibile UPnP DLNA, ed è infatti così che stiamo andando in questo momento, e loro hanno una app che si chiama Access, che è questa, che per chi tanto la vediamo meglio nel dettaglio, vediamo meglio in sovraimpressione. Per chi conosce un po' di questo mondo si accorgerà facilmente che non è altro che una versione brandizzata del celeberrimo M-Connect, che come tutti sappiamo funziona perfettamente. E quindi da questo punto di vista hanno deciso di non reinventare la ruota, ma appoggiarsi a una tecnologia consolidata. Il prodotto è in attesa di certificazione RUN, che arriverà tra poco. Infatti tutti i prodotti AVIC sono già RUN compliant. Tra l'altro questa cosa di M-Connect, voglio fare un brevissimo inciso, la usano in moltissimi costruttori e mi sembra una cosa estremamente sensata, piuttosto che andarsi a fare una piattaforma di streaming, un'app e tutta una serie di cose come azienda, ma piuttosto appoggiarsi a qualcuno che questo mestiere lo sa già fare. Detto ciò, io tutte le prove di ascolto le ho condotte
non con M-Connect ma con J-Play for iOS, che secondo me suona molto meglio. Cambio camera. Adesso ingressi analogici ce ne sono 1 o 2 se non sbaglio, ma poi nello sventramento dietro vedremo meglio. C'è una porta USB per collegare un DAC esterno. Che altro? Che altro? C'è un telecomando. Posso far vedere il telecomando ai nostri followers mentre tu sbirci? Sì. Allora, questo è il telecomando, cari amici followers, e lo vedrete anche in sovrimpressione. Su questo devo fare una piccola critica, perché è un bel telecomando, è un telecomando fatto, si vede da loro, e quindi non comprato chissà dove, però i tasti del volume sono spaventosamente piccoli. Magari l'unica cosa che potevano fare un pochino più maneggevole, ma insomma. Allora, secondo me è un dettaglio abbastanza influente, considerato che un prodotto di questo genere tipicamente uno lo pilota utilizzando il volume della app e non il volume del telecomando. Certo, però insomma. C'è un pre-out, sì, c'è un ingresso linea, appunto l'abbiamo detto, e c'è un ingresso ottico, quindi c'è la classica dotazione, insomma, di ingressi digitali, quelli di sempre, e un ingresso analogico. Poi c'è una cosa che so che tu hai difficoltà a confessare, sì, che è l'uscita cuffia. Che è l'uscita cuffia. L'uscita cuffia sul pannello frontale è carina perché è fatta è fissato con un bullone che mi ricorda tanto i bulloni degli anni 70 con cui si fissavano i jack, molto particolare. Ecco, allora, dal punto di vista dell'utilizzazione, la macchina è estremamente semplice. Tutte le configurazioni avvengono veramente con 4 bottoni e pochi minuti di setup, e è vero che oramai queste macchine sono quasi tutte simili, e quindi sono finiti i tempi in cui era difficile poter riuscire a collegarle. Questa non fa eccezione ed è velocissima da configurare. Direi che possiamo andare allo sventramento. Tutto. Guarda, io ho già smontato. Ho già smontato. Guarda. Sono pronto. Buono. Anche perché il contenitore, me lo diremo, è fatto in modo molto originale, molto particolare. Ciao, a tra poco. Ciao. Giulio, per quanto sia complicato e bello e affascinante dentro, non ho mai visto una cosa del genere in un amplificatore, la prima cosa che facciamo vedere è questa. Cos'è questo? Vediamo se sei preparato. Questo è il fondello. Bravo, questo è il fondo in legno. Fondo in legno, sì. Ok? Questi sono i 4 piedini di appoggio eccoli qua, con i quali si... Girali, che così dimostriamo. Ecco qua. No, girali dall'altro lato, che sono piuttosto belli, sì. Ok. Con i quali si fissa il fondo. E poi vengo e cominciamo a vedere subito qui questi strani oggetti che sono le 72 Active Tesla Coils. Allora, ingrandisco. 1 e sei pronto? E 1, 2, eccolo qua. Abbiamo fatto anche quindi questo. Sono dei gruppetti da 6. Esatto. Quindi 6 e 6, 12, sì. 12, 24, 36 su una scheda, più altre 36, 72 Tesla Coil. Ma non è finito, perché dove stanno, ci siamo chiesti per parecchio tempo, le Active Square Tesla Coil? Esatto, stanno nel circuito stampato. Esatto, sono sotto. Eccole qua. Sono queste che sono effettivamente di forma quadrata. E adesso andiamo a ingrandire un pochino e le vediamo qui. Perfetto, rimetto a posto. Poi a dirla tutta ci stanno anche 4 Zirconium Tesla Coils che non siamo riusciti a trovare. Esatto, sinceramente. Non abbiamo capito dove stanno. Esatto, non abbiamo capito dove stanno, e sinceramente già questo grado di sventramento mi sembra un grado... E poi ci sono anche... ulteriore raffinatezza, 6 circuiti di dithering. Esatto, che neanche quelli sappiamo esattamente dove stanno e non abbiamo voluto andare molto oltre. Allora, cominciamo con la costruzione vera e propria. Allora, questo è l'alimentatore switching da 5 volt che fa tutti i servizi, 5 volt 2 ampere. La piattaforma di streaming è derivata dai modelli AVIC superiori. Esatto, che è questa. Sì. Questa è la piattaforma di streaming. Qui vediamo l'amplificazione per cuffia, che è un'amplificazione per cuffia completamente analogica. 1, 2, 3, 4, questi sono i finali, e infatti possiamo vedere il cavo che eccolo qui, collega la presa per cuffia che è posta sul pannello frontale. Facciamo anche vedere dall'altra camera. Benissimo.
Sì, Se non sbaglio, qui ci abbiamo il ricevitore USB della Xmos. esattamente, perfetto, bravissimo. Eccolo qua. Qui c'è anche il convertitore digitale analogico. Ok, che è un convertitore a 1 bit di Esattamente. realizzazione interna, diciamo. E poi c'è anche un convertitore analogico digitale che è quello per l'ingresso linea, che è un ingresso singolo che sta qui. Facciamo vedere, Julius. Allora, facciamo vedere il pannello posteriore, Esatto. eccolo qui. Binding post buoni classici, pre-out e line-in, gli ingressi digitali, notare l'ingresso coassiale in BNC, un po' scomodo, ma dal punto di vista della impedenza questo è 75 ohm garantiti, network USB, RS232 e trigger per il controllo, e poi vaschetta d'alimentazione e pulsante di alimentazione. Torniamo qui sulla scheda, Giulio. Questi sono dei condensatori della Frolit, che è tedesca, non l'avevo mai trovato in una realizzazione audio. E poi abbiamo qui il finale in classe D, che ha un'alimentazione, una parte di alimentazione che è questa, switching, e poi questa è la parte di amplificazione vera e propria, e che utilizza questa bella placca in alluminio fissata sul fondo, che serve da dissipatore. La tecnologia si chiama UMAC, giusto? UMAC, sì, esatto. Mazza, sei molto preparato. Sì. Volevo far vedere ai nostri follower, prima di lasciarli, l'encoder del display. Bellissimo, per questo mi ha riportato, guardandolo, a quei display degli anni 80 nei quali erano a matrice di punti come queste, e dietro avevano i chip di multiplexer. Questi sono molto molto simili. È una tecnologia probabilmente anche più dispendiosa di quanto non sia un display, perché oggi i display li trovi facilmente dai mercati orientali a bassissimo costo e a risoluzione molto alta. Invece per questo devi fare una realizzazione quasi completamente fatta a mano, passatemi il termine. Finiamo, Giulio, con sottolineare quanto è bello e fatto bene lo chassis. Sì. Perché questo è uno chassis completamente in alluminio, Verniciato con una vernice a polvere. esatto, è estremamente robusto, Sì. proprio bello, veramente un bel prodotto. Beh, molto interessante. Certo, sarei curioso di sapere nel modello 3, a parte il fondello in rame, il ulteriore incremento di Tesla Coil, suppongo che sia un ulteriore piano. Cioè, queste sono Sì. poste a 2 piani, quelle Sì. saranno poste a 3 Sì, piani. infatti si può vedere la tua affermazione è molto interessante, perché come vedete una è messa in parallelo rispetto all'altra, quindi è certo che un terzo strato e un quarto strato siano messi in parallelo l'uno rispetto all'altro. Va bene. Va bene? Direi piuttosto inconsueto come oggetto, giusto? Sì, veramente inconsueto. A me non è mai capitato di vedere un oggetto, un amplificatore fatto in questo modo. Cari follower, fate i bravi. Caro Giulio, questa volta faccio parlare prima te. Pronti. Vai. Allora, questo amplificatore è un amplificatore in classe D. Sì. Era da un po' di tempo che non ce ne capitavano. Sì. In questo caso tirarselo in testa sarebbe fatale, perché insomma gli spigoli vivi e il esatto. peso non sono indifferenti. Sì. Però, ironia a parte, allora, questo è un eccellente amplificatore. Eccellente, qui mi sto riferendo alla cifra stilistica del suono. Non sto dicendo funziona, non funziona, come funziona su un carico, come funziona su un altro carico, io sto dicendo proprio come estetica del suono. In qualche maniera mi piace pensare che stiamo avviandoci verso una strada che è iniziata con la recensione del Tektron Volcano, dove ci siamo concentrati essenzialmente sulle caratteristiche soniche e tutto il resto viene dopo. Ecco, anche in questo caso qua mi sentirei di dire che tutto il resto, ed è tanto, perché mentre sul Tektron parlavamo di un amplificatore linea puro e semplice, qui invece c'è tanto di più, però dal punto di vista sonico questo amplificatore secondo me non presta fianco a critiche. E
Questo secondo me è importante perché, come dire, stiamo ragionando di un amplificatore dal costo più elevato, quindi non è il caso di è un amplificatore che costa poco e quindi ci si accontenta, come è successo in altri casi con altri apparecchi in classe D, come dire, per quello che lo paghi, poi che cosa vai cercando? Qui, siccome il costo è elevato, dal punto di vista prestazionale deve essere una macchina ineccepibile, e lo è. E lo è. Sì, allora quello che vorrei dire io è che a me piacerebbe che cominciassimo a non parlare proprio più della classe di appartenenza e cominciare a dire come va e come non va, perché forse la classe definita digitale, che poi digitale non è, ha raggiunto un grado di maturazione tale per il quale è assolutamente equipollente e diventa esclusivamente un fatto, come tu hai detto, di estetica del suono e non tanto di siccome in classe D è così o siccome in classe D è colà. Tra l'altro questo è un amplificatore da 7.500 euro che, non ci dimentichiamo, ha dentro un DAC e uno streamer, quindi sì, ecco, è un amplificatore che va poi categorizzato in un certo modo e devo dire che rispetto ai 7.500, non a caso ho detto che contiene anche DAC e streamer, mi sembra un eccellente affare, indipendentemente dalla classe di appartenenza. Sì, allora a me piacerebbe a questo punto che passasse il principio, quello che dicevi tu, che la classe D, come la classe B, come la classe A, è una delle possibili strade che il progettista può intraprendere. Del resto Michael Borresen non era stato condannato a progettare in classe D, no, essendo un validissimo ingegnere che sicuramente sa fare anche un amplificatore in classe A e un amplificatore in classe AB e ha tutte le risorse per poterlo fare. Se ha scelto di procedere su questa strada è perché evidentemente riteneva che fosse una strada giusta. Sì, direi che nel suo zaino ci sono talmente tante conoscenze assolutamente. Quello che invece troverei molto interessante, e purtroppo questo non possiamo farlo in mancanza di una comparazione diretta, è capire la differenza che ci sarebbe tra le varie implementazioni di questo Forte secondo il quantitativo di Tesla coil che ci sono a bordo. Certo. Ora, è evidente che questa macchina è una macchina che suona, ed è una caratterizzazione quasi immediata, con l'abusato termine del nero interstrumentale molto evidente, cioè i suoni si stagliano su uno sfondo nero. Ora, questa frase l'avrete letta, sentita dire 100.000 volte, però qui basta i primi 5 minuti di ascolto e dici: ah, però è vero, cioè questa caratteristica c'è. Chissà se nel modello superiore c'è molto di più e nel modello inferiore c'è molto di meno, un po' di meno, probabilmente forse un po' di meno, perché comunque sempre questa stessa tecnologia di riduzione dei rumori, di riduzione del disturbo viene montata. Però ecco, in mancanza di un contraddittorio non sono in grado di dirlo. Quello che posso dire è che la macchina timbricamente è molto corretta e che effettivamente questa caratterizzazione di suoni che si stagliano su un fondo silenziosissimo e nero, questa cosa c'è. Capisco perché hai messo il pullover nero oggi. Certo. Proprio per allora, esatto. Quello che vorrei dire io è questo. Allora, quando hai a che fare con questo amplificatore capisci immediatamente che è stato progettato da qualcuno che lo sa fare, sì, che è tantissimi anni che lo fa e che qualsiasi scelta che ha fatto, sia estetica che funzionale, ma soprattutto funzionale, ha un senso. Quindi io sono assolutamente certo che e del resto Borresen non è assolutamente uno stupido, tra la prima versione da 5.000, questa da 7.500 e l'altra che credo costi 9.000, ma non ne sono certo, ci sarà sicuramente una gradualità, una differenza di suono. Senza dubbio questo, come forse nella gamma, come rapporto qualità-prezzo, probabilmente è quello più conveniente. Dal punto di vista del suono a me è piaciuto tantissimo, perché noi l'abbiamo utilizzato tanto per fare la saga delle 3/5, che non sono casse semplici da pilotare, né tantomeno da fargli estrarre quella magia
tipica delle 3/5, e noi questo l'abbiamo usato per un pomeriggio intero, poi alla fine per redarre quelle che poi sono le pagelle che loro possono vedere sul sito, no? Quindi ha dato il meglio di sé, collegato con altre casse, in particolare le Paradigm Founder, che sono casse un po' più esuberanti sul medio alto. Era un accoppiamento meno magico di quanto non fosse con le 3/5, quindi io probabilmente consiglierei di lavorare bene sull'abbinamento amplificatore casse per tirare fuori il meglio da questo amplificatore. Certo, ecco, qui mi verrebbe da dire che mi piacerebbe tantissimo ascoltarlo con i diffusori Access, che sono poi appunto dei diffusori Borresen, perché io conservo nel cuore gli ascolti fatti con le Raido, le piccoline, adesso mi sfugge la sigla, comunque i mini della Raido, che erano entusiasmanti, meravigliosi, tutti gli aggettivi positivi possibili che si possono dire. Se queste Access diffusori mini da stand conservano quella stessa impronta sonica, penso che l'abbinata sarebbe veramente favolosa. A questo punto possiamo dire in diretta a DP Trade, a Paolo, che ci piacerebbe caro tanto, Paolo, insomma. che ci piacerebbe tanto. Una cosa che abbiamo notato, ma insomma era facile ipotizzarlo, ma lo diciamo per completezza, che sicuramente questo amplificatore problemi di pilotaggio non ne ha. Io penso che non so neanche quanti watt c'ha, perché mi sembra che, come dire, l'esuberanza sia nelle sue corde, un'esuberanza che però poi, prima stavamo ascoltando dei concerti per pianoforte e orchestra di Beethoven, riesce a essere misurata e adeguata ai vari momenti, e quindi questa esuberanza viene tirata fuori nel momento giusto. Però comunque la capacità di pilotare qualsiasi carico, anche complesso, sicuramente questo amplificatore ce l'ha. Due considerazioni finali mi vengono in mente, semplicemente per il fatto che ho dinanzi a me il pannello posteriore. È evidente che questo è un apparecchio che è destinato ad un pubblico, tra virgolette, moderno. senza dubbio. Il fatto che ci sia un ingresso linea solo, un pre-out, tutto il resto è digitale, lascia ben intendere. Questo mi porta ad una considerazione. Siccome c'è un ingresso USB, io la prova di confronto tra il DAC interno e il DAC, la scala MK2, evidentemente l'ho fatta, e ancora una volta siamo un po' al solito discorso. Il DAC interno di questo prodotto è eccellente, è chiaro che però se lo metti a confronto con un DAC esterno che costa quanto tutto questo apparecchio, insomma viene un po' difficile. Mi verrebbe da dire meno male. Meno male, perché meno male. Quindi ritorno a bomba al discorso iniziale. Questa è una macchina, come del resto viene poi suggerito e rappresentato efficacemente nel sito della Access, destinata al appassionato di musica che si mette questo oggetto molto bello in casa, lo collega ad una coppia di diffusori, fine. Lo collega via cavo all'Ethernet, ma in assenza della possibilità di un collegamento con la rete cablata può funzionare anche in Wi-Fi, sebbene non sia dotato di Wi-Fi a bordo, ma può essere abbinato ad un dongle USB Wi-Fi con il quale l'apparecchio funzionerà e riceverà la rete Wi-Fi senza problemi. Ma come sapete bene, sarebbe molto auspicabile utilizzare il cavo, almeno secondo noi. Quindi complimenti, curiosità ce la siamo tolta. Io devo dire, veramente ero molto curioso da esattamente un anno, quando ho visto per la prima volta i prototipi di questi Access. Mi avrebbe fatto tanto piacere sentirli, sono contento di averlo ascoltato, è stato un ascolto che mi è piaciuto. E tra l'altro un prodotto davvero originale, non la solita cosa, il solito amplificatore, il solito layout, la solita macchina, è qualcosa di davvero originale, di diverso, di non mai visto prima. Allora, tornavo con il pensiero alla tua affermazione di poc'anzi relativamente alla mancanza della copertina. Se io devo dire le fasce frontali di apparecchi digitali che mi sono piaciute di più ultimamente, sono questa e quella del Lean
del Climax DSM. sì, bellissimo, che Anche lui no? la copertina non ce l'ha, ma in fondo della copertina, se io ho l'iPad con la copertina sopra, tutto sommato, ma che ci faccio? Ecco, io ho l'iPad con la copertina sopra, io con la copertina vista sulla fascia frontale, riportata alla dimensione quadrata, quindi per quanto sia piccolissima, non è... Mi fa più comodo se io l'iPad o il cellulare l'ho mollato da qualche parte, vado da qualche altra parte in appartamento e mi serve di vedere da lontano che cosa sta suonando. E allora qui lo vedo anche io che insomma... Anche io dici dove stanno gli occhiali, eccoli. Va bene, allora subscribe, campanella, tricchi trocchi, Instagram, Twitter, LinkedIn. Un grazie? Un grazie, anche se temporalmente ci hanno detto non fate, vi ringraziamo perché oggi 29 aprile 2024 siamo arrivati abbiamo superato i 5.000 followers. Va bene? Ciao, ciao.